Infatti non me ne sa una minchia. Un saluto a tutti i biker. Che bello uscire col babbo. Casco? È da Dio furbo. Opino Dio. Ecco qua, bisogna stare attenti ai carabinieri. Oh da Dio. È pieno di briciolino. Porca troia. Furgoncino di merda. Perché non riesco a superare questo stronzo. E non so, vieni un po' più in qua. Devo ancora iniziare il video e già bestemmio. Buongiorno, buonasera, buongiorno. Vi do benvenuti in questo nuovo video. Come vedete siamo in montagna. Sti cazzi. Oserei dire finalmente, visto che quest'anno è già stato praticamente poche volte. Qua davanti abbiamo un tumore. What? Non sono da solo. Io vorrei riuscire a superare questo stronzo per poi continuare la frase, perché non riesco a superare questo stronzo. Stavamo dicendo che non ero da solo, infatti sono in compagnia di mio padre, che l'ho perso. Ok, lo vedete solo dal specchietto, adesso mi giro. Oh calma, adesso mi giro. Furgoncino di merda. Interessante. Che bello. Comunque dicevo, sono in compagnia di mio padre, che è la prima volta che viene su in montagna con la moto, quindi ho scelto strade che conosco a memoria e che so che non ha problemi a fare, ecco. Questo fermo qua così, come un pirla. Boh, ok. Grazie. Bello il briciolino così, senti come che viene su, sentilo. Avevo pensato di fare tipo prima il Piancavallo eccetera eccetera, se non sai, strada bella larga, tornanti belli larghi e trita tornante di continuo, ma ho detto porca troia. Senti come calpetta, senti come... bello questo, senti come calpetta. In questi giorni, non so se l'hanno già fatto, lo stanno ancora facendo, la manifestazione del rally qua se non sbaglio. Infatti per questo vedete tutte ste cazzo di gomme, strisce eccetera eccetera. È pieno di briciolino. Giustamente deve un po' adattarsi alla guida qua in montagna, che è palesemente diversa da quella che c'è giù nelle strade normali. Guarda che spettacolo. Ah, finalmente un po' di fresco. Appena arriviamo su ci beviamo qualcosa e poi torneremo giù da Tambre, e Tambre faremo praticamente il Fadalto. Sono curioso di sapere cosa mi dice appena arriviamo su. Amici miei, tana miseria, mi sono leggermente spaventato. Aspetta che non lo vedo, Ok, l'ho visto. Ah, oh, qua ci sta da Dio, una pace, gli alberi, i sassi, le luci. Ho perso mio padre, ho ritrovato mio padre. Che bello, è un monomarcia praticamente. Guarda che spettacolo, ci siamo. E voglio chiedergli appunto com'è la guida, com'è la sensazione di andare in montagna in moto, che è tutt'altra cosa che la macchina. Ovviamente è uno spettacolo, te la godi 8 volte meglio. Ecco qua, bisogna stare attenti ai carabinieri o agli arabinieri, dopo dipende che forma preferite. La cosa bella del Cansiglio è che tipo è a 40 minuti, 45 da casa mia, quindi bene o male riesco anche a godermela, tranne quando c'è il traffico e bestemmi in turco. Ah, senti che fresco, io can vengo. E te veniamo sotto sti qua, tiro un calcio, li butto in mezzo alle brecane, li butto. Pino, Dio Pino. Opino Dio. Ola. Lascia in prima
E spegni. Perché di solito non la metto qua, adesso la butto lì. Là è meglio infatti. Ma c'era qualcuno mi pare prima, per questo non sono là. Com'è? Non è male. È proprio prima curva che non sarà ancora in salita e sarà messo trova lungo forte. È da Dio furbo. Come sei così non va tanto bene. Non bisogna guardare, per esempio, adesso guardare il Monte Pizzocca. Perché te ancora in fretta, Kai? Perché con ancora la moto accesa. Guardare la scritta Monte Pizzocca. È lungo, infatti quello sai che ti ho detto sempre, mai guardare in moto qualcosa, perché ti punti quello che guardi. Guardare la curva, a tenere fissa la curva. E sposta anche le spalle. Se ti capita, non sai che vai fuori col culo, con la gamba per fare il figo. Guarda che fai così con le spalle e testa. 2000 years later. Pausa, centrata fatta. A posto? So, 3 anni, far foto. Adelante! Casco? No, ti ho visto Massa cacciato, ho detto boh, ho detto adesso l'accende e poi si mette il casco, ma ho visto che avevi già messo le mani così, ho detto no. Oh là, dai che si riparte. Oh, aria condizionata accesa, senti che bene, porca troia. Mucche, mucche, mucche. Che bello uscire col babbo. Da quando c'è una statua lì? Ma da quando? Ogni tanto c'è bisogno anche di questo. Relax. Montagna. Era. Ho preso il schizzo. Ho preso un colpo, puttana merda. Salve di una volta Pino. Pino, salve. Ponzi, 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 ponzi. Porco cane, ho il telefono scarico. Cazzarola, volevo mettermi la musichetta dopo il ritorno, invece sono rimasto inculato, senza vasellina e con anche un po' di sabbietta. Hai la mamma che fa un buon lavoro. Piano osteria. Chi farà da mangiare qua? I vecetti che i ciappa all'ombra perché adesso che sei da altra parte e volte me se precane là già par funghi. Ta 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 ta. 6.5 hours later. Un caldo becco e un tocco essere stanco ed è ancora lunga. Lago di Santa Croce. Vedi com'è che scalda, porco cane. Vabbè raga, io penso che bella la moto. Un saluto a tutti i biker e noi con queste ultime curve ci salutiamo, ci vediamo al prossimo video. Vi ricordo che l'iscrizione è sempre gratuita e soprattutto ben gradita, anche perché abbiamo superato i 1000 iscritti, che bello! Qualcuno potrà dire, non sono un cazzo, a me di questi tipi di commenti non me ne sa una minchia. Bene, statemi bene, ciao belli, ciao ciao!